Ciao a tutti e benvenuti su Cantare R&B, mi presento, io sono Alessia, ma potete chiamarmi Ale. In questo video vi spiego che cosa fare se sentite che la vostra voce è troppo dura, troppo costretta, giusto prima di un'esibizione. Ma prima di iniziare il video vi ricordo di dare un'occhiata al mio canale YouTube e se vi piace quello che vedete, se vi piacciono i miei video, mi raccomando sostenetemi lasciando un bel like prima di tutto e soprattutto iscrivendovi al mio canale in modo che possiamo continuare a stare insieme su YouTube e io posso continuare a fare questi video per voi. Inoltre vi ricordo che sono anche su Instagram e su Facebook, dove posso rispondervi personalmente ai messaggi e alle cose che mi chiedete nel minor tempo possibile. Ma adesso passiamo al consiglio vero e proprio. Allora, mettiamo il caso che dobbiate cantare, no? E che sentite che la vostra voce è troppo dura, troppo costretta, che siete troppo tesi. Che cosa potete fare giusto prima di iniziare, dopo aver fatto il vostro riscaldamento vocale? Dovete praticamente condizionare il vostro corpo, il vostro cervello a rilassarsi, ok? A togliere la tensione dalla gola ed in generale dalla voce, facendo esercizi di relax. Può sembrare una stupidata, ma in realtà credetemi, parte tutto da lì. Perché quello che succede quando uno sente la voce molto dura, molto costretta, nel 99% dei casi è che siete tesi, la tensione parte dalla parte centrale del corpo per poi salire e salire. Quello che di solito facciamo tutti è di stringere le spalle verso su e cominciare a rigidirci. Quindi quello che dovete fare sono dei semplici esercizi di sbadiglio, ok, e dei sospiri. Ok, dimenticatevi di tutto e fate per circa 10 minuti questo esercizio di rilassamento. Vedrete che dopo la voce sarà molto meno tesa e canterete con molta più facilità. Mi raccomando, provate, se trovate che questo esercizio sia utile anche per voi, come lo è per me, lasciate un bel like e un bel commento qui sotto al video. Ricordatevi di iscrivervi, vi mando un bacio gigante, alla prossima, ciao!